E era che il 7 aprile, hai detto che era verso mezzogiorno? Verso... 7 aprile verso l'una. Diremo di sentarsi a tavola. E in quell'occasione si mangiava una bella gallina lissa, mi ricordo, doveva preparare una gallina lissa, mia mamma. Quando che abbiamo sentito l'allarme e naturalmente siamo scampati. Da piazza Bersaglio, ora piazza Giustiniani, no? Ma io che avevo una bottega, una locanda mia mamma, sì, si chiamava? Locanda, sì, adesso non mi ricordo, se aveva il nome. Non mi ricordo, perché mi ero, sa che avevo. Chiuse le classi? 1926. E subito appena fuori dai porte del casa era un rifugio che abbiamo evitato. Subito là in piazza Giustiniani. Attuale piazza Giustiniani, chiamata allora piazza Bersaglio. Perché lo avevi evitato? Evitava che non avevamo fiducia ad andare sotto questo rifugio. E infatti dopo si era manifestato. Infatti è molto tanta gente. Perché era... Anche la cameriera che aveva, una donna cameriera, che la... E che erano tanti clienti che devono mangiare là? No, non era albergo, era locanda. Cioè, il berretto. Perché tu mangiavi i clienti mangiano? No, li mangiava. Solo dormire? Solo gli altri mangiavano. Solo dormire. E era io, sua mamma, mia mamma e mia sorella. Fratelli? No, mia mamma e mia sorella, mio papà era morto nel 40. Il rifugio del piazza Bersaglio, allora, chiamato così, e siamo andati verso la Riviera Margherita. E là era un altro rifugio, rifugio Riviera Margherita, non mi ricordo come si chiamava. Dove era? C'era attraversare il Ponte Eseo che adesso è il Sile. Passerella Onivo cosiddetto. Passerella Onivo. Che chiama? Dove attraversa il Passare che passerella, dove adesso i colli, via dei colli, là tra il Sile e non so cosa era una stradea. In questa stradea io avevo costruito un rifugio. Pensa come era? Il rifugio, la stradea era ricoperta di cemento alto. È fatto come un tunnel, no? Come un tunnel. Ma per aria così insomma, o scava sopra? No, per aria. Un tunnel, no, è quello. E ora là mi volevano dentro, perché subito dopo, quasi subito dopo l'allarme, abbiamo sentito arrivare gli aerei. Mi pare che gli aerei che era all'aeroporto qua, scappava via. E c'era venuto avanti dei caccia, che conta aerei che cominciava a sparare, e veniva su schizzi, dei proiettili, no? Che esplodevano, veniva su. Allora mi volevo andare dentro questo rifugio o no? Mia mamma, no, ero su e non andiamo avanti, mia mamma. E siamo andati avanti. E siamo arrivati in via dove sei Canossiane, Porta Manzoni, che c'è un garage ancora, Canton, mi pare. E quando siamo arrivati là, abbiamo sentito questi aerei che veniva avanti, perché era una roba assordante, e che abbiamo guardato per aria, e infatti veniva avanti informazione compatta, questi bombardieri, no? Era giusto, sorella, sua mamma? Sì. Sempre di corsa? Sempre, arrivai alla corsa. E anche cominciamo a usare le prime bombe, no? Le prime bombe, sì, le prime e anche le ultime, è stata una ripetizione dei scoppi, no? E anche col Pio Manco via Manzoni? Da San Francesco intorno, e anche risparmiando, che è i Muniaggi. Ma subito da Rio e si è venuto dappertutto quel giorno là, perché stavamo abbandonati a tappeto praticamente, no? Perché cominciava da Sant'Antonino e veniva avanti tutto Treviso. Perché ho fatto Piazza Pulita e si cascava anche più avanti del Porta Manzoni, no? Il Ciolo, come il Ciolo zero dopo. Penso che sì. Si è fatto San Domato, Porta Manzoni, no? Ed abbiamo visto casino, fumo di tutto. E il vostro rifugio sta sano? Non era un rifugio, eravamo dentro nel garage. Ah, nel garage? Sì, nel garage che mi pare che sia ancora, Canton mi pare si chiama. Avevo una buona fortuna ora, perché se adesso siamo saliti là. Passava questa buridana qua, mi lasciava mia mamma là e sono andato verso Treviso per vedere come era la situazione, no? La situazione era quella che era, no? Era un casino, era
Cioè, non cosa te si camminavi ricorda? più, case, le strade piene di macerie, morti, gente che si lava, una boggia, no? E uno aveva paura. Cioè, che Ma impressione. niente, se sempre Per avuto cosa le te? occasioni, sempre avuto, no, no, per te, Tu avevi 7 anni, sempre avuto quindi coraggio, coraggio. non c'è sempre. C'era imprudenza, non so cosa, io sempre Lì era fuoco, nei momenti più... Sì, ma era finito come Sì, sì, finivo, ma vi era casa che bruciava, cosa che era fumo. Sì, del tutto no. Immagina, un bombardamento del genere una distruzione era quasi totale, diciamo, no, Treviso, non era un angolo, se tu trovavi delle case risparmiate, dopo, subito dopo, macerie, morti, del tutto. E sono arrivato fin quasi a casa, perché ho visto che poteva mia mamma mi sapeva tornare anche alle ore, sono tornato io, sono a Tolle, e devo portare, sono arrivato in casa mia. Ancora sana, La casa mia era in piedi, però era tutta squassata, no? Era per modo di dire in piedi. Era sì, prime scale in piedi e dopo i muri interni era tutto crollato. E si affidavano dentro ora? Sì, siamo andati dentro e subito mi sono fuori a aiutare a tirare fuori qui che si gava perché sotto bombardamento e tutti saremmo da fare. No? E infatti la prima roba che ho visto è stata la donna che avevamo là, di pulizie che aiutava la mamma, insomma, no? Che era morta all'ingresso del rifugio. Era schinciata da volta del rifugio del cemento, no? Perché passava che passa una bomba a 10 metri, il rifugio non ha ragione, no? Perché gli faceva i rifugi, era fatti a scavare, no, tutto sottoterra, al 50% era sottoterra, 70, e dopo faceva una cupola di cemento, naturalmente cascando una bomba anche a 10 metri, il spostamento faceva crollare tutto, no? Infatti la maggior parte dei rifugi tutti crollati di questa maniera qua, a Treviso. E là era sta gente. E mi scommisciava che mi dice che ero la una mano, raspare e tira fuori qui che erano ancora vivi, no? E infatti da che rifugio era, mi tira fuori la signora Monti, quella dell'albergo bolognese, adesso qua, no? Che aveva c'era in braccio. E ero salvato, infatti nel modo dei miei tanti anni, so che mi vedeva, ci ricordava sempre di tutte le guerre. E appena tira fuori lei, viene a chiamarmi e erano i fascisti, che erano in casa mia. Chi è venuto a chiamare? Adesso io non mi ricordo, mi ha chiamato a casa, so se cosa sta mia mamma, mia sorella, non mi ricordo. E era a casa mia, ma mi ero a pochi metri da casa, no? Il rifugio è stato neanche a 10 metri. E a me casa combinazione che sia angolo, no? Con la piazza, e dopo era il rifugio. E mi ha chiamato e come sono arrivato a casa mi ha brincato, mi ha portato su al primo piano, le uniche scale che era in piedi e mi ha buttato, mi ha dato spentone e io fammi a festa, se non che in quel momento gli arrivava un sottufficiale lì, scivando che sto qua, che devo occuparmi. Proprio occuparmi, sì. E perché la usare il mitra, sì. Bene che ballava mia tanto e ho detto ma devo stare in caserma, insomma mi ha portato in caserma mia mamma e mia sorella. Io l'ho conosciuto io poi No, no. Da dove eri? E non so, era la compagnia della morte che chiamava, era una squadraccia che aveva a sede vicino in piazza no piazza del Grano, in fondo, Santa Maria del Rovere. Come chiamavi? Piazza? Tu che sei caserme? Io sappi che sei la prima persona che sento su questi episodi qua. Sì. Quindi non ho ancora. Piazza quella dopo Piazza San Domago, sì, Porta San Domago. È mia città, conosco fino a un certo punto. No, è Piazza. Comunque. No, Santa Maria Roma. Ah, no. No, è Roma. Sopra una strada che aveva sede. La compagnia della morte. Sti qua, compagnia della morte. Aveva un altro nome, ma arrivate che c'è mai compagnia della morte? No, chiamava lui compagnia della morte, perché aveva come stemma a morte. Qua, cazzo, era cattivi. Ma erano briganti. Cosa era per terra? Cosa aveva pensato? Se aveva fatto un no. Si ricorda più niente? Già che avevi subito un bombardamento del genere, no? E dopo ti capita qui, a un certo punto non ti rimane neanche, no?
Quando salire a questa ora a Dio? Ah sì, e allora mi ha interrogato chi voleva sapere chi era la formazione, se conoscevo, chi erano i fascisti, la prima formazione dei partigiani, era proprio l'inizio quello, no? E in effetti a casa mia era venuto un paio di volte Piero del Pozzo a reclutare e cercare di creare questi gruppi di antifascisti. E chi eri i Tosatti? Allora è successo che mi era pestata abbastanza e a mattina Drio i cacciapaga l'architetto Rossi, Vittorio Rossi, che era in cerca di me e ho detto cosa fa? Vuoi in cerca di Bonini? Ah sì, devo brincare, devo portare in giro anche. Ha detto che io vengo a interrogare e dopo io lascio. E mi ho fatto tutto che notte era il giorno Drio e la seconda notte lo stesso sottufficiale che mi ha portato in caserma, mi ha fatto scampare, non mi c'è lui che sta. E quindi sono scampato, ho fatto una fuga. Dove sei andato? A Ormelle, Ormei. Conoscevo qualcuno? C'è tutti i parenti, no, io in zona. A piedi, in bicicletta? No, tutto a piedi per campi e guarda via. Di giorno ora? Era di giorno? No, era alle 4 della mattina, insomma, sì, tutto l'angolo e sono atleta. Ma diventi atleta per forza, ma io dove dormivo? In caserma? Io dormivo. A Santa Maria Rode praticamente dove sempre. Adesso scampa via. Scampa via da là e sono da su per Brera, Pero. Sì. Tosatti che si riuniva dal posto veniva là, mi spiega un attimo come che era sta faccenda, cosa che faceva, dove si riuniva? Casa mia. Tutto nascondono immagino ovviamente. Senza forza no. Senza tutto nascosto. E l'impressione mia è stata che uno di quei che era con i fascisti, un giovane, che doveva venire via da Euri e portarmi fuori anche delle armi. A un certo punto, visto quanto era successo con il bombardamento, anche perché mi pare che deve essere successo dei morti in famiglia, abbia cambiato idea, facile questa roba, no? Un giovane che comprensibile, che cosa che aveva combinato gli americani, era stato proprio un bombardamento criminale quello. Che cazzo, bombardare una città in maniera. Uno di questi che aveva parlato, cioè che aveva detto che casa mia c'è stato questi incontri e che gli altri volevamo che lui venisse via. Infatti l'interrogatorio si era svolto su sta. Ecco, ma chi era? Ma però i primi erano partigiani, era già venuto prima del bombardamento. Mi pare che sia già venuto nel bombardamento, capito? Non so, come ripeto, come sia adesso interessante. Ma se ricorda qualcuno di questi Tosatti che dal posto trovava da altri, se ricorda, viene in mente qualcuno? Se viene in mente, se no qualcosa. Era un cugino maschietto che dopo diventato comandante partigiano. Maschietto cosa che aveva nome? Era del FAE, ma veniva dalla televisione, capito? FAE e aveva le prime azioni, dopo essere arrivato là, prima del bombardamento del 7 aprile. Era prima del bombardamento del 7 aprile. FAE di Oderzo? FAE di Oderzo, sì. E dopo del maschietto chi era? Ti ricordo? No, tanto fa sapere. Perché qui era formazione di sinistra, diciamo così. Sì. Per la cronaca. Ma dopo è tutta una storia mi diceva che ma c'è un'altra storia quella. Quel gruppetto che avevi altri, che Ganga, che il giornalino, come era? Che facevi io? Mi dire quello. C'è un'altra ancora quella. Ma quella era un'altra ancora, era è tutto un altro discorso, eravamo un gruppo dei Tosatti, che erano antifascisti, quando che erano i fascisti, quando che era, sì,
e di un Benetasso e tutte quelle roba che avevamo 14-15 anni, che tutto pieno. Così di maniera spontanea, diciamo, senza politica. Sì. E qua era una bella squadra, una squadretta ieri, no? E era un Ming, era Vittorio Rossi, era... Questo architetto è ancora vivo, ovviamente. Ottimo, è anche uno di... Famoso. Ma c'è un parente di quello del Vignola? Sì. Del Mario Rossi, quello che ha botteghe? Del Marietto Rossi e del fratello. Mario, quello che si va ingrandito adesso in Viale 4 Novembre. Sì, quello è suo fratello. Suo fratello. Sì, suo papà, ed era Mario, si chiamava Mario verso papà. Come c'era in Vigni, avete tutte queste osterie. A Porta San 40, a Porta San Tommaso. È molto vecchio, abbastanza vecchio. Sì. E che era quel palazzetto in Borgo Cavour. Sì, proprio. Rossi là. Lui era Zanella. Zanella Corsa. Io non avevo più qui. Zanella. Cosa che mi colpino? Gli amici intimi, no? Si ricorderà. Tanto non ci vedevamo, sì. Zanella. E ora cosa facevi? Bruno Desan, noi lo Bruno Desan. Adesso c'è il capo e i commercianti come si dice? A Treviso? Non di commercianti, sempre nell'ufficio dei commercianti. Di artigiani. Samuto, commercianti, Bruno Desan si chiama. Io, Zanella, Bruno Desan, Rossi. Vittorio. Ma come li ritrovai? Ma come li ritrovai? Ieri nella squadretta un gruppo, sì, in piazza Rosario. E per che motivo eravate su i fascisti? Perché forse anche perché avevamo i genitori che pensavano in questa maniera. Quindi, già da prima. E poi avevamo la libertà, avevamo già il senso della libertà, volevamo essere liberi, capito? Ma era piuttosto faticante per me, perché quando che tutti quanti la pensavano in una maniera era stata indotrinata. Infatti non sentivo il dovere di partecipare al Sabo fascista, per esempio, no? Quando il Sabo fascista doveva andare o come balilla, o come avanguardista, doveva andare ogni Sabo, noi invece cercavamo sempre di pedonare, non scampavamo, non daimo. È una ribellione che sentimmo dentro gli altri, forse non neanche giustificata nel senso spontaneo, così. Esprimemmo questi sentimenti che poi erano anche dopo un certo punto scoperti da parte dei fascisti. Infatti il federale un giorno, non so mi ricordo che occasione, Mussolini il federale Gatti, si chiamava Gatti, che stava insieme con Mussolini, il federale Gatti. E mi ha convocato, mi ha con paternalismo, mi ha interrogato, no, perché sono venuti di Maroni, no? Capito? Ancora i primi anni della guerra era appena cominciato? Sì, qua c'è stato nel 42, 43. E mi ha convocato, mi ha fatto la paternale. In 4-5 che eri? Sì, mi ha messo una sera in guardina, perché noi siamo Mussolini, come pare, a Treviso, qui è stato nel 40. Anche allora ti ho messo? Prima della dichiarazione della guerra, dopo io passare a fare qua che si è incontrato col figlio, è quell'occasione che deve passare a Treviso. Ho capito. Va bene, ottimo. E il giornalino che facevi? La ganga. Il giornalino, sono facevi molto giornalino, sto foglio, ma ciò. E stampare chi eri? Clandestino. Qui ora non mi ricordo, la tipografia mi fa, un tipografo. Chi era il tuo tipografo? Dire che lo mandasse ai togati. Se capita, sinceramente non mi interesserebbe. Mi chiamava la ganga. Penso che mi abbia pesadito tanto perché adesso vedo che cosa disturbato. Mi resto l'assento con calma. E chi faceva i rioni? Nella città, ogni rione aveva una caserma, un ufficio, una roba, un rione. E anche di un Benetasso, per esempio. E si rititolavano. E allora che era le battaglie, no, quelli. E si ti beccava fuori la sera, che andati eri uno solo, ti beccava e ti c'appai anche i pacchi. E allora andavamo cagnati armati di manganello e mi ricordo che abbiamo desfatto una carretta a sdraio al Conte Coiti.
Era una becca ragazzaio, era tutti come Maganei, sa che pescainae, no? Era tutti cose così grossi che fini così. E andiamo a sfacca lei, andiamo via caniati con Maganeo, pensa. Si vede caro. Detto genere, sì. Ma siccome eravamo anche tanto giovani, forse eravamo cattorerai dai fascisti. Sì. Ma dei più anziani, chi che era? Che... No, era botte che si beccava fuori. Certo, credo. Avevamo un problema, onde una fuori, ce n'era fuori, andiamo fuori in compagnia. Però succedeva, se eri 7-8, che portavamo a casa uno che altro stato, poi stava sempre gli ultimi due, capito? Era gli ultimi due, doveva tirare fuori a scorgitare la faccenda del poter marcare. Ma mi cade una curiosità, dopo la guerra, sti rioni Benetasso, tutti questi fascisti che eri organizzati, che fine che hai fatto? Dove sei andati? Dopo la guerra sono spariti, trovati, cioè, cazzo, tanti dai fascisti a fare la guerra. Sì, e tanti no, ma tanti, dopo era successo l'8 settembre, quando è successo che abbiamo detto basta fare la guerra, erano andati tu per il culo per televiso, no? Ma dura pochi giorni che roba era, no? Perché dopo tornare a 9 euro, no? Era che siamo andati a scampare altri, no? Perché era pacche sul serio. E gli altri però non avevamo mai abusato del nostro potere quando avevamo in manca, più di loro confronti. E troviamo per culo, sì, no, troviamo per culo, ma basta no. Ma non capivo, ma quello che vuoi dire, finì la guerra, una volta che era finita. Finì la guerra, dopo cosa è successo? Io ho fatto il partigiano. No, tra l'altro il partigiano aveva fatto sconto, no? Sega sconto, che altro. Tra l'altro dove non si sa, ci siamo trovati dopo, a fine guerra ci siamo trovati, perché c'era la statuta sta roba qua. Sì, no, io... Perché come bombardamento mi ha diviso dopo questo ultimo bombardamento, gli altri, perché il cade non hai sforai, no? E io il partigiano dove sei andato? Adesso, dove è? Che è stato quel famoso fatto dei Brandolini? Beh, era il discorso del Brandolini. Con tanta polemica che ho sentito dire. Sì, vabbè, ma insomma il movimento rivoluzionario passa autorità, senti qua, della gente che abusava a casa, no? Io avevo parenti, che poi per me sulle sopra le montagne, no? Dopo io quando faccio la volta sua ero lì in basso c'è bestie, no? Chi si ferma? Conviene tenerla. In Francia avevo la rivoluzione francese, che aveva lasciato le teste nel paese. No, infatti è una guerra. Era un movimento rivoluzionario, chi si che tiene che gente è contadino, è gaggio, quando avevo qualcuno nuovamente, e a un certo punto si è fare il partigiano, quando si è fatto il partigiano, è stato una roba mia bella, perché ti si beccava, ti copavano, o no? Quindi ecco, quando dopo il movimento che io con te per mano, come fate a fare la ragione? Bisogna essere in che momenti, Ma io che avevo occasione di conoscere che faccenda, che ho letto un libro. Sì, quello ricordo. De Serena. Sì. Cosa dice? Io ho partecipato alla liberazione dell'Adesso e quello è stato un episodio tutto da sé perché era questa tigre, no? Quindi che mi giù dalla montagna, che va a combinare a faccenda. Ma cioè trovi giusto la ricostruzione che ha fatto? In parte, no, tutto. In parte. Perché è facile adesso tirare fuori le robe più brutte. No, è facile tirare fuori. Si parlarne così, ma più ai momenti è un discorso. Se poi tutti sono perfettamente d'accordo. Cioè, lotta e guerra. Io ballo. Cioè, per esempio, gli ufficiali che dopo per carità vivo condannato a facendo, però io facevo la storia amici, non abusavo a casa la mia cugina ha scritto che parlavo prima, che mi ho fatto la stampare via Pompeo, e stava abusava, ero lì insomma. Non si che mi facesse niente. Di qua quello da Ormei? Quello da fare, sì. Fare Ormei, per fare. Ma 6 ore per usare, i nostri amici mi facevano 3 ore. Mi aveva un amico che si faceva stampare. Dove cosa? A Brandolini. Che è uno dei miei architetti qua di Treviso. Fontana, Roberto Fontana. Ma lui veramente fa paura, no? Perché non sapeva poco cane. Aveva paura, insomma, non sapeva cosa fare, andava a finire dentro. Le Brigate Nere. Poi no, cos'è la Repubblica Salò? Gli ufficiali. La Repubblica Salò? Sì, la Repubblica Salò. E come ha fatto scampare ora? Come scampare? Come scampare ora? In che senso che ha fatto farlo scampare, capito? Non so là, me ne stato sì, particolare. Perché non tira fuori che roba era, perché è un pochettino in massa delicate.
E ma non abbiamo comprato pochi, va bene? Questo è il discorso finale della faccenda. Perché i piccangari e compagnia bene ritornai dopo. A comandare. A comandare. Hanno chiamato ieri il pesce, il comandante della Nanetti, che faceva parte del mio Nino Nanetti, no? Sul giornale in Guo. Sì, sì, ho letto. E poi lo cambio. Poi finiva a fare, è stata come una pesce. Si è messo sul giornale anche, alle volte si è Ho visto la tribuna, è una bella fotografia. io ho detto, ma cosa ed era un ufficiale, ho detto no, nell'esercito, ho trovato tutti contro perché i fascisti che erano scampati, i tornai, che erano partigiani, gli hanno messo un battone in mezzo a roba. Perché con che politica che ha fatto con i partigiani. Sarà vero che in mezzo, sa, che era il mascalzone, quello che abbiamo beccato anche gli altri, chi rubava, era una persona condannata. Un movimento. Questo è il suo discorso. Grazie. E dopo un altro discorso però, che praticamente ieri tornai a comandare le stesse persone che era prima, gira e rigira. Sì, gira e gira, sì. Ma nel caso specifico di chi Posati, diciamo che prima ieri in Baruffa fra le Valti, diciamo così, da Posatei, prima in Benetasso così, finì tutto al 47, si arriva al 47, sì, dopo la guerra, 46. Sì. Come Euri, cosa facevi dopo? Una parte era sparita a Treviso. Qualche uno deve tagliare la coda? Però nei suoi confronti dove era al mago, dove era motivi di vendette e compagnia bella, parte nostra, Mico, è il primo giorno che mi interessa questo argomento, sarà un argomento sarà un argomento molto brutto. Pensati, se te dopo te becchi. Per quello che volevo parlare intanto del bombardamento, perché tanto per scomissiare, per ambientarmi un po'. Noi ma sarebbe utile se faccio questo lavoro qua, che parlassimo con qualche uno che altri, perché pensavamo che quando si comincia a tirare fuori una sera, si fa, ti viene in mente altri particolari, no? Che adesso mi ti sfugge. Avventure per esempio, fascisti circonda la casa quando eravamo partigiani nelle campagne, non so, ti senti, e magari essere dentro in casa, in do. Devono nascondersi sotto il letto, c'erano diversi paieri di scatossi, i paioni, queste macchine, era il letto e il paion, erano andati a nascondersi sotto il paion, tra il letto e il paion, no? Perché che altri erano venuti dentro in casa, e erano che altri che è natosa sola al letto, che faceva vita star mai, e più ti senti che viene dentro in camera, chi cammina sulle torri, franci, no? Però qua, Torini. Ecco come sei ora. È scorso. Tutto fatto detto che era la settimana passata. Ho fatto tutti gli esami. Perché ho paura che caccia pane. No, ma pensavo, vieni. Vengo. Ah, vabbè, scusa. Sì, passa qua, fammi. Senz'altro, grazie, ciao a tutti.